Il Ghiacciolo Le parole sono trappole Ecco una parola per lei Arroganza Ed ecco un'immagine Questa è guerra Guerra! C'è bisogno delle tue poesie Abbiamo bisogno solo di cibo, di riparo, di aria e di sesso Le parole sono un optional E il round va alla del santo Eri la nostra star letteraria Che differenza fanno le mie pubblicazioni? Una grande differenza Ha reso facile perdonare i tuoi difetti Vogliono licenziarmi Puoi pensare a una cosa carina da dire su di me? Sono senza parole Questa guerra insensata sta rinvigorendo i ragazzi Credo che tu sia un bravo uomo Non lo sono Ma sono un bravo insegnante Forse il nostro lavoro è il meglio di noi Per il nostro lavoro è invenzione Per il nostro corso